musica un'attesa aiutatevi a chiamare no sta troppo vicino sta troppo vicino ne la posso dai regà è contropallo c'è con tutta la maniera del mondo bravo bravo ma dove c'è? padrido lo rupo un attimo andò si va bravo vai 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 bruto giochiamo dai giochiamo dai giochiamo dai giochiamo dai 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 giochiamo non fai niente Marchiamo, marchiamo, marchi dietro, marchi dietro, dietro Michi, dietro Michi, dietro Samo. Salve Michi! Vai, vai, vai! Inizio! Va bene, ciao, va bene, dai! Non so tanto che stiamo, ma... Seguiamo, seguiamolo, segui solo, segui solo, aspettalo! Bravo! Lepponeggia, lepponeggia! È uguale, è tutto destro! Buongolo, buongolo! È buca? No, è taglio! Ciao, raglio! Non serve! Buon muo, buon muo! Cina, cina, cina! Buongolo, c'è qua, è guattro, c'è, no! Io c'è, no! Bravo! Benico! Bravo! Benico! Benico là! Vedete? Ciao! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 dai Ciao la John Ciao la John Ciao la John